Vidi la mia santa mamma. La mattina avanzava festosa e il sole baciava in fronte la mia casa. La depressione mi cadde addosso più forte e mi tirai un colpo di pistola sul divano. Subito una luce intensa e senza colore avvolse in un velo vaporoso il mio salotto. Non trovai ad accogliermi un viso conosciuto. Vidi figure fuse e indistinte e altre che offuscavano le prime. Forme vaghe come quelle dei miei sogni, dei miei tormenti. Poi vidi la mia santa mamma che mi accolse ansiosa e aprì le braccia. Disse che hai fatto. Commento Chi si uccide ignora la legge di evoluzione che in una vita successiva ripropone la lezione che non si è voluta imparare.